C'è un gran silenzio qui dentro No, Dim No, ti prego Non capisci, è finita, abbiamo perso Questa è la calma dopo la tempesta Non dirmi che c'è un livello con l'ora adesso Questo non lo sappiamo Forse si sono resi conto che tutta questa storia Era solo un grosso malinteso Siamo rimasti soltanto noi Dobbiamo uscire di qui No, un altro livello con la camionetta No, no No, no Aldo, dovremmo rimanere qui Non c'è bisogno di saltare alle conclusioni No, io ero convinto fosse finita Ero convinto fosse finita La fuga di Aldo Aiuta Aldo a fuggire dall'astronave Oh no, non ho visto i comandi Aspetta Aspetta Fammele rivedere Accela retromarcia e freno Ok Ricomincia Sì, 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 sì È perché ho già perso tre secondi Senza aver visto nulla Oh, calmo Ma a parte quante ghiande Sì, contromano, grazie Ma dai, ma lì c'era una sveglia Maledizione Ho preso L'unica via sbagliata Cioè, sono riuscito a prendere Su due vie E l'unica in cui non c'era nulla Fantastico Speriamo che Non ci penalizzi la cosa Wow Che è successo? Che è successo? Cosa fa? Cosa fa? Eh, kabum Ho la macchina totalmente fuori controllo Io qui, eh Tra l'altro ho perso anche Una figurina Per questo A livello Di tempistica Ho recuperato Un sacco Mamma mia Ok, calmi Ah, ma il coso blu è Oh, no Il coso blu è uno È come si dice È uno speed up Ok Va bene Riproviamoci Ah, ma No In realtà Il cronometro Era nel mezzo Non era Né a destra Né a sinistra Cioè Quindi c'era anche una via nascosta Fantastico L'ho mancato Ok Con La dovuta concentrazione Su, su, su Più che altro Prima che mi si è flippato Tutto il camioncino Mamma mia Era andato completamente Fuori controllo No Dannazione Ok Adesso Con la dovuta Ah C'era anche una figurina Nascosta Allora Sta strada Non ne vale assolutamente La pena Nonostante Riprendi Il cronometro Non ne vale Minimamente La pena Ok Ok A questo giro L'avevo fatto giusto Maledizione Oh no Questo gioco è iper punitivo Nelle sezioni qua in macchina La sezione in macchina È Mega Sgusciante È cattiva E ti punisce Ogni singolo errore Ok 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 Ho preso Un bel po' di cronometri Dovrei riuscire a farcela Vai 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 Perfetto Prendi il boost Vedi Di nuovo Si è flippato Dio mio Ecco qua Qua purtroppo te li devi prendere tutti Perché se no Finisce che Non arrivi senza tempo Ecco fatto Vai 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 Chi se ne frega Ecco qua Tutta sezione Oh calmo Retro Retro Di qua Perfetto Vai Ci fosse almeno Un checkpoint Vabbè Certo Non sarebbe Una sezione In corsa Se ci fossero Checkpoint Però mamma mia Ma ci sono altri bimbi alieni Per un attimo Ho pensato che la porta Si sarebbe chiusa E io ho paura E io ho paura Che mi arriva Uno scatolone Addosso E dobbiamo Rifarci Tutto il livello Non potrei Non potrei sopportarlo Ti giuro Altra figurina Perfetto Me ne manca Me ne manca una Dove sarà Che è successo Eccola No Vabbè Fa niente Mi ricorda molto La missione finale Di Mostri contro alieni Questa Mi ricorda La missione finale In cui devi scappare Con Con ginormica Grazie papà Morto Maiale Anatra E pesce E' un all you can eat Insomma Grazie a tutti Grazie a tutti.